3-5 però Boccia Nooo Cosa stava capitando 3-1-4-1 4-5 Quanta Ramo Dacci Ramo Prima da lì l'hai messa lì nel lato Mi giuro il giudente Mi giuro il giudente 6-5 Boccia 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 Dei pari Ho un orario Ma poi perché con me no? Nooo Di qua e di qua Sono una stronza io Nooo Nooo Ho visto il buco Ha fatto una cazzata Questa è la cazzata Sì Non è che domani Ve l'hai segnato Vale Scusate Lei Scusate posso aggredarmi Brava Grazie 8-6 Quanto? Quanto? 8-6 Quanto? Dai dai Quanti Ti la scocola Brava Grazie Grazie Sì Madonna Ramona te lo giuro che taglio le ginocchia Mi sono rimasti in piedi dentro Ma no l'ho più da me scenderevo Com'è? No Dovrebbe toccare a me Che batti Tu cosa sei? 1-2 7-8 Sono Luca Tu cosa sei? 1-2 Guarda te Palla Sono due Tutti due Palla 7-8 Palla Ma no Forse Palla Oh mio Dio Buona Buona Mi piace un po' lo Luca e l'acquello. Un pesce in rete. Grande. Quanto siamo? 8-0. Palla. C'è questo schema. 8-11. Sì, così. Questo sei. Questo sei. Palla. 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 Meno. No. Com'era? Vero male. Stanno giocando. Palla. 19. 12-9. 12-9. 12-9. 12-9. Palla. Sì, bella, bella, bella. No, va bene, ragazzo. Occhio! 1-2. 1-2. Palla. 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 Out, out, out. Palla. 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 Mi hai trasmesso il virus. 5-2 Ok, ci liati si conovono 2-3, in così pasché. Lo a såglo. È per cambiare qualcosa. Alla. Mi dà. Allora 6-2 No Per la palia Dai Lo dichiaro un attimo prima Sì Va bene Vai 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 3-6 Che ha battuto di voi Tu sei il primo Sono il primo E noi E no E infatti Allora Giusto Giusto Siete a tre Balla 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 Maledetto Guarda Sì Sì Scusa Scusa Era bellissima Però Scusate Non è traccata Bravisti Vieni Tutto di mente L'acqua Scusa Scusa Super Uuuu Alla Alla C'era o fuori? Fuori fuori Di poco ma Di poco ma Fuori si va Scusa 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 5-8 2 pari 3 io ma adesso non vedo non è niente si u dai fuori è la sabbia che ha dato una riga ultima volta ah palla ma noi ci viviamo e poi non viene mai più a giocare non lo vuoi facciamo ancora uno ce lo facciamo 3-2 8-4 stavo per andare non è troppo non è iniziato l'altra ma io non ho finito sono questi pari di merda non lo facciamo ancora non lo facciamo ancora